casa mia mi accorgo adesso quanto mi manca quando passo da quella via che un giorno è stata casa mia mi manca quando arriva la sera quando suonavo il campanello entrando esclamavo ma mamma ma da quando non c'è più nessuno mi sento come se mi han chiuso il cuore quando veniva il mio papà ad aprire lui ci metteva tanto lo capivo dal tempo non vi dico quando pioveva gli dicevo dai mi sto bagnando quando apriva la porta lui mi sorrideva mi sembra di vederlo ancora con il suo bastone camminare una volta in quella via ci andavo spesso c'era casa mia cosa adesso mi è rimasto se non solo la loro mancanza una casa vuota dove in quella via non c'è più casa mia grazie a tutti